Manca poco al via per la sesta corsa, un confronto per puledri di 2 anni, non vincitori di 3.000 euro in carriera. È netto favorito e giocato Gagu Jet. Alessandro Gocciadoro in salchi per Cristian Rizzo al training, i colori della scuderia Pink and Black per il debuttante, figlio di Gugu Gaga e della campionessa Shadow Gar, addirittura 1,25 la quota che continua a scendere sul campo. L'avversaria Gardenia ST, quella già pluripiazzata in carriera, una figlia di Vivid Wise S al numero 6, Alessio Di Chiara in salchi. La terza forza del campo è individuata in Gradisca Daghi, leggermente preferita alla scuderia Galles e Ghibli dei Greppi. Autostart in movimento. All'1 Glucosio Phil, VP dell'Annunziata, 2 Gagu Jet Alessandro Gocciadoro, 5 Galles dei Greppi Antonio Greppi, 6 Gardenia ST Alessio Di Chiara, 7 Gilmar di Ruggi Mauro Parussatis, 8 Ghibli dei Greppi Manuel Pistone, 9 Ganjoz Lorenzo Baldi, 10 Gradisca Daghi Maurizio Cheli, 11 Gaias Life Roberto D'Alessandro. Autostart in accelerazione, problemi per Ghibli dei Greppi. Macchina che stacca ed è molto veloce Gardenia ST che prende l'iniziativa dal lato esterno dell'ala, si porta a condurre. All'esterno avanza Gaias Life mentre galoppa Gagu Jet. E così il netto favorito che galoppa e finisce fuori quadro dopo 200 metri passati in 15,4. La rottura anche di Ganjoz. Al comando così Gardenia ST che precede in seconda posizione Galles dei Greppi, di fuori Gaias Life, in corda Glucosio Phil, segue a una trentina di metri Gradisca Daghi che prova a ricucire il gap. Poco meno di 31 per i primi 400 metri di corsa, con i quali ha preso l'iniziativa in maniera decisa Gardenia ST e ora si mantiene al comando. 47,6 per i primi 600 metri di corsa, si viene al passaggio davanti alle tribune, Gardenia e Gaia, poi in corda Galles dei Greppi va a fare la seconda pariglia Glucosio Phil, poi Gradisca Daghi, mentre all'esterno prova a ritornare dopo la rottura iniziale Ghibli dei Greppi. Si viaggia sul piede l'1,20 al chilometro con Gardenia ST al comando, di fuori Gaias Life con in scia Glucosio Phil, lungo i birilli rimane Galles dei Greppi, chilometro in 1,21 da parte di Gardenia ST che controlla le offensive di Gaias Life al suo esterno, in corda sempre bene Galles dei Greppi con accanto Glucosio Phil, questi 4 sempre avanti a Gradisca Daghi, la retta di là in 15,1, accelera in progressione Gardenia ST che prova a liberarsi di Gaias Life che continua però a mantenersi all'esterno della leader, in corda Galles dei Greppi in attesa dell'open stretch, poi Glucosio Phil, la retta d'arrivo per Gardenia ST che vi entra in chiaro vantaggio, ci prova di dentro Galles dei Greppi, Gardenia in vantaggio, Galles ci prova, poi Gaias Life, Gardenia ST nel finale controlla e vince facile, al secondo finisce Galles dei Greppi, al terzo posto Gaias Life. 37 da arrivare, 1,18,4 ragguaglio cronometrico per il successo di Gardenia ST. Alessio Di Chiara per i colori della scuderia Warriors, Gaspare Loverde al training per la figlia di Vivid Wise AS che coglie la sua prima vittoria in carriera al quinto tentativo. Figlia di Vivid Wise AS Ricatab, quinta corsa e primo successo per Gardenia ST. Alessio Di Chiara preciso nel percorso di testa, Gaspare Loverde al training, i colori della scuderia Warriors, i numeri 5, 6, 11, l'arrivo probabile della sesta.